c'è però mi ha preso da sopra io lo paramo a giugno io sono un piccolo fortino 4x4 giusto almeno che significa 4x4 venga da me ho il camion, ho il focolò la come cazzina il falò il falò ciao a mario però cazzo e che ha già fatto vita gratis voglio aspettate forse stanno in quel fortino mandi a noi 300 credo sono le pietre voglio buono stiamo in 9 4 contro 1 contro 4 ragazza ma le cordino dal campo di calcio a sinistra del campo di calcio ma io stiamo contro contro 8 no c'è giù fatto un velo andrei visto andrei visto no loro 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 no loro loro pure a me andrei pure a me vada mi serve una mano perché non è non vogliamo vogliamo anche a noi stavamo a simonio ma io ma dove stanno poi ci siamo contro a 3 ce la potessimo fa ecco lì sono quattiva davanti a me e poi scoperto colpito uno voglio io ci vado a far giro Daniele colpito di missili missili ma non mi faccio il devasto ma c'è il devasto mario non c'è 14 guagno 20 guarda su strunzi e merda non un po' si è davanti a una zona ragazzi lo busto è prova no andrea non c'è più muri è già sto qua sotto è pure visto ma su le ho giù a mario ai materiali mi ha pochissimi no non li faccio fuori no rega io sono morto addio no no eh si mannaggia andrea oh è meglio che cosa non giocchi oh siamo in senso c'è chi di mirate c'è chi di mirate fai danni a sparo vado a prendere l'airdrop no no ma si scema no daniele tu si scema no daniele no daniele non ci va bene aiuto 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 si aiuto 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 grazie mille grazie mille voglio venire giuseppe vieni giuseppe abbiamo perso colpe però è che poi ciò ma stanno in due già giuseppe fateli col cecchi farò fai giocare tuo cugino fai giocare tuo cugino giuseppe corri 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 saluto mi raccomando vai giuseppe vincila per noi vincilo stanno dietro stanno dietro al camion 2 uno l'ho mandato a terra ma l'hanno curato aspetta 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 che non è stata tutta colpa mia però non è stata colpe con cluna che si chiama per se che vero ho vero vero il 6 il il Grazie a tutti.